Gin Tonic. Nasce alla fine del Settecento in India, quando gli inglesi, per sconfiggere la malaria, assumono il chinino insieme al loro amato gin e poi gli associano anche l'acqua tonica. E qui vediamo la versione Gin Mare perché è l'unico che io riesco a bere e che adoro. Allora, parto con il ghiaccio e lo metto in questo bicchiere perché è quello in realtà originale. Quelli che si vedono oggi a calice non sono quelli originali del Gin Tonic. Ingredienti. Gin Mare, acqua tonica, cioè l'Indian o la Mediterranea, ghiaccio, limone, rosmarino, si può aggiungere anche del timo o della Santoreggia. Circa il 25% di Gin Mare e il 65% di acqua tonica. Ranetto di rosmarino, rametto di timo. La buccia gli andrebbe spremuta un po' sopra per far uscire gli oli essenziali e gli metto una fettina. E niente, manci il Tonic Mare. Ah, non bevetelo con la cannuccia perché altrimenti non sentite gli oli essenziali. Buonissimo.